Bella raga, vi auguro un buon giorno, una buona domenica a todos. Nuovo pezzo, oggi alla volta del beat rap sentimental e d'altronde un pezzo a cui ci tengo perché racconto e supporto contro la violenza sulle donne, raga. Quindi veramente l'ho scritto con il cuore perché come sapete anch'io l'ho passate e quindi ci tengo veramente a supportare tutte quelle donne che supportano, appunto. Mi raccomando, trovate la forza, raga. La vita è una sola e bisogna tenerla stretta. Dai, vi adoro, vi ringrazio a todos, veramente, siete il mio cuore. Nuovo pezzo per voi, ora mentre sul beat. Perché è tutta colpa sua, mi ha distrutta quel pezzo di merda, bro. E mentre glielo dicevo, vedevo i suoi occhi iniettati di sangue, ma allo stesso tempo tanta cattiveria, bro. Perché la donna non si tocca manco con un fiore, no. Ma la madre for woman, but is not a play, bro. Hey, io io perché è proprio vero, la vera bestia fretta è l'uomo. Ti può baciare come rada al suolo, farti sentire così tanto e così poco, ma allo stesso tempo puoi trattare come un gioco. Amore e possessione a volte non coincidono, anzi purtroppo a volte biviano. Come dare dolci ad un ciliaco, si litiga, ci si mena, sapendo però che sia solo scena. Si rifarà l'amore la stessa sera, l'uomo ci protegge, ci deve venerare, sa come quando venirti a cercare, ma se ti picchia lo sai già che fa cagare. A malincuore ma ti devi allontanare, la bellezza non deve essere motivo di litigi. Tu con la violenza non mi levi sti vestiti, piovo lacrime su sti gelsomini. La gelosia ovvio un po' ci sta, ma non ti deve togliere la libertà. Il rispetto non si chiede come carità. Le botte e le parole a volte uccidono. Le donne sono più belle se sorridono. Assieme un uomo ma assolutamente non la donna che è un pericolo. Chissà quante schiave nel silenzio delle loro case. Questa cosa giuro mi devasta. Alla violenza su noi donne vi preghiamo basta. Amore t'ho picchiato perché ci tengo, con questa scusa van dicendo, e dentro il cuore, beh, è indomabile l'incendio. Non addossarti mai colpe inutili sopra dei ragionamenti stupidi con le persone futili. Quando qualcuno è violento di rado cambia, poi dipende di sostanza in sostanza. Quindi ti prego davvero, lascialo e risparmia le persone buone e brave sempre sottoterra. Quelle cattive invece, beh, vita longeva. Questa cosa sai non m'è scesa. Non bisogna mai sentirsi prigionieri, il salvavita come dei pompieri, né di rossi né di bianchi né di gialli né di neri. Fai sì che il tuo sogno ora si s'avveri. Fatte di carne ed ossa, mica di plastica. Non prendermi a cinghiate sulla sciatica. Non mi seguire con la macchina, non mi maltrattare come una bambola, no. Le violenze domestiche sai sono le peggiori, veri e propri errori, ti porta addosso per la vita tutti sti dolori. A volte la forza bisogna proprio trovarla, pure se d'ora amare ed ingoiarla, perché una donna non deve imprigionarla. Dagli un abbraccio e non menarla, se ci tengo a raccontarle e pure a scrivere e a cantarle, perché pure io frate le ho passate. Perché l'amore dà pure coltellate, la fiducia, il rispetto in un rapporto è la base, anche se purtroppo non c'è scritto sulle carte. Ma te donna devi saper combattere, fai le pulizie, tieni i bimbi e prendi botte. Io non li chiamo uomini ma figli de mignotte, che bruceranno tra le fiamme con Caronte. Non aver paura, non tremare, hai solo bisogno ora di parlare. Ti prego non lo giustificare, no. Hey, vi adoro, spero che vi entra nel cuore, raga. Forza, big up!